cali nero il pulcino nero sono proprio contenta uno, due, tre, quattro, quattro e il quinto dove sei? ma per me sto, il zempo imbrio di covatura ehi, dove andai così di corsa? spettene mamma mia che buio mamma, mamma dove sei? mamma, mammina ma che roba mamma, mammina ciao, sei tu la mia mammina? e come? oh, cara la mia mamma cara, cara piccolo, io non sono la tua mamma oh, scusa mamma mammina sei tu la mia mamma? ehi, dico ehi, com'è difficile farsi una mamma per noi piccoli tu sei la mia mamma? no, guarda che ti sbagli, sa minogopulcini neri ma se io fossi bianco mi vorresti? certamente piccolo cosa c'è? non trovo la mia mamma perché sono nero tu non sei nero, sei solo sporco ma ava, com'è l'ava? sì, lava bene lava bianco lava a fondo e pulito ma soprattutto è bucato garanzia perché ava protegge il tessuto e ne garantisce la conservazione bucato garanzia fate voi stesse la prova oggettiva e